Ci servono un paio di braccia in più! Che dolce! Ehi, sei diverso da prima! Le nostre gabbette sono corte! Prendi quella macchina! È un giocattolo! Ehi, tornate qui! Tu guida! Ci stanno addosso! Cambio direzione! Come faccio? Il volante non è collegato alle ruote! Te l'ho detto, è un giocattolo! Ecco perché non trovavo la cintura! Va bene, risolvo la situazione a pugni! Palline! Altri gabbè! Non li vedo più! Ben, non si lanciano i neonati! Guarda, un lucernario! E lì sul tetto c'è lo sparapolvere di cui parlava la Tata! Dobbiamo raggiungerlo! Presto, lanciami lassù! Uno, due, tre! Wow! Sei troppo pesante! I bambini non possono stare sul tetto! Ma già che siete qui, sarebbe molto scortese da parte mia non mostrarvi questa meravigliosa creazione! È adorabile, non è vero? Mi dispiace, ma non ho tempo di giocare, piccoli! La vostra Tata deve ancora fare qualche modifica prima di cominciare a rieducare il mondo intero! Ben, dobbiamo fermarla! Sta tranquilla, ho avuto un'idea! Ehi, Tata dell'orrore! Rivoltante! Come hai osato! Finiscila all'istante! Ma sei cresciuto in una... Stalla! Insolente! Ora ti faccio vedere io, piccolo troll disgustoso! Super schifoso, Ben! Ben, bel lavoro! E quando avrò finito? Io... Non ho tempo per voi, mocciosi! Ho un'intera città da ridimensionare! Basta giocare, Ben! Dobbiamo fare qualcosa per quello sparapolvere! Veloce! Gli serve una modifica! E purtroppo per la Tata ho l'alieno adatto a farla! Oh, un piccolo plus ultra! Andiamo a modificare! Ben, dammi una mano! Che devo fare? Oh! Sei troppo piccolo! Iniziare sequenza di rieducazione! Ok, mondo! Adesso si torna dritti all'asilo! Non so come, ma proverò a invertirne l'effetto! Cosa? Che avete fatto al mio fantastico macchinario? Dovrebbe essere puntato sulla città! E la polvere è anche del colore sbagliato! Che cosa... Oh, bene! Siamo tornati normali! Cosa avete fatto alla mia macchina? Vuoi dire che cosa abbiamo fatto alla tua faccia? Sei vecchio! Non è gentile fare commenti sull'età di chi è più grande! Questo era il vostro ultimo scherzo, mocciosi! Ah! La mia schiena! Avete invertito l'effetto della mia polvere! Puoi scommetterci! E ora anche le sue rughe hanno le rughe! Dritto in faccia! Già, la battuta ci stava! Avete rovinato il mio sogno! Ma scalzoni! Ehi, tornare! Non è ancora finita! Ah, la mia schiena! Tanto vi prendo! Ah, il mio ginocchio! Facile, facile! Ehi, tornare!